buonasera e ben arrivati qui alla 10ª giornata di campionato al Palazzetto dello Sport di Montebello. Di fronte a voi, nei vostri teleschermi, stanno per prendere possesso del rettangolo di gioco il Montebello contro il Tiene. Andiamo a leggere le formazioni. Il Montebello porta in pista il numero 7, il capitano Bolla Simone, 45 Del Sale Alessandro, con il numero 1 il portiere Gardellin Mirko, il numero 77 Iselle Simone, il numero 19 Ernest Cinquini, il numero 17 il portiere Nardi Michael. Gioffre Alessandro indossa la casacca numero 57, il 44 indossato da Rossi Riccardo Tudela Gabriel con il numero 58 e il 97 per Tamborendeghi, scusate, Juan, scusate la pronuncia, l'argentino arrivato a gennaio qui a Montebello. Dall'altra parte il Tiene scende in pista con il numero 4 Ardit Marco, il numero 7 Baggio Mattia, il numero 16 Ballardin Filippo, il numero 18 il portiere Comin Nicola, il numero 17 il capitano Conzato Alessandro, il numero 77 il portiere Del Pra Elia, il numero 6 Luotti Pietro, Poli Andrea indossa la casacca numero 13, il numero 9 indossato da Rigo Alberto, 66 Zanini Andrea, in panchina Retis Nicola. Dimenticavo per la panchina del Montebello in panchina quest'oggi e mister Randon Gianni, non c'è in panchina Juan Oscar Oviedo, scusate, Juan è il fratello, Oscar Oviedo, per il cartellino rosso preso qui nella partita precedente, nell'infrasettimanale di 2 settimane fa. Il secondo allenatore Ruben Hoffre. In pista il direttore di gara, il signor Nicoletti Sergio, ausiliare Oripoli Marco. Tutto pronto per iniziare. Consueti scambi da entrambe le panchine, i saluti dei giocatori e pronti per scendere in pista. Come dicevo, Tamborindeghi, il Juan, l'argentino, arrivato qui a Montebello nel mercato di gennaio, fratello di Julian, che dopo le stagioni in Italia, qui al Monza e a Bassano, adesso quest'anno gioca a Tomar in Portogallo, mentre il fratello appunto sta debuttando la stagione di ritorno. Questa in realtà è la seconda partita dell'argentino con la casacca bianco-rossa. Intanto si schierano in pista i primi 5 per il Tiene, il numero 77 Del Pra, il portiere Ardit con il 4, 7 Baggio, il numero 17 Conzato, il capitano, e per finire il numero 66 Zanini. Dall'altra parte il Montebello, tra i pali schiera Nardi Michael, 44 Rossi Riccardo Tudela Gabriel, con il numero 45 Del Sale Alessandro e il numero 7 il capitano Bolla. Tutto pronto per il fischio di inizio da parte del signor Nicoletti, che si assicura del controllo dei portieri. Ecco il fischio e si parte in battuta il Tiene, che ricordiamo in questo momento è in primo in classifica con 20 punti. E la partita di andata in casa del Tiene, tra il Tiene e il Montebello, si è conclusa con il risultato di 8-0. Ecco il tiro dalla tre quarti di campo da parte di Tudela, che si infrange contro la balaustra. Adesso il Tiene che riparte. Rossi, Del Sale, lungo a cercare Tudela, su di lui Ardit, riesce Tudela a infilarsi in mezzo a due, non
Viene fischiato il fallo da parte del signor Nicoletti e il Tiene recupera la pallina con Baggio che porta al fondo sul lato sinistro, tira ma non trova lo specchio della porta. Sulla ribattuta dalla balaustra riparte il Montebello con Tudela, largo per Del Sale, scambio con Bolla. Bolla prova il tiro verso lo specchio della porta, Rossi riesce a intercettare ma non devia e quindi la pallina finisce di nuovo tra le stecche dei ragazzi in casacca blu. Ardit, giro tutto attorno alla porta, non ben piazzato il nostro estremo difensore. La partita, la pallina respinta. Ecco il giro a parte di Ardit che si infila in mezzo al centrocampo. Ancora il Tiene con Zanini. Zanini prova a cercare in mezzo Ardit che si infila in mezzo a tre, cerca in qualche modo di recuperare il possesso della pallina, non ci riesce. Recupera il Montebello con Rossi, Del Sale, Tudela, scambio veloce con Rossi, si guarda attorno, raddoppia di marcatura su di lui, Tudela e i 5 secondi trascorsi riparte il Tiene sulla pallina con il numero 17 Conzato, quindi Erdietta per Baggio, Zanini costretto a tornare indietro, a cercare ancora Baggio, Zanini e intanto subisce il fallo il nostro capitano. Si riparte con la battuta per il Montebello. Rossi, scambio a centrocampo per Del Sale, Bolla in mezzo a cercare Tudela che non riesce a deviare per insaccare. La pallina resta ancora nelle stecche del Montebello, un passaggio non compreso tra Rossi e Del Sale, ne approfitta il Tiene con Zanini, scambio per Conzato, quindi Ardit a cercare dall'altra parte Baggio, ancora Ardit, scambio tra i due, Baggio in mezzo per Ardit, un passaggio ben calibrato e adesso il passaggio di ritorno, cercare ancora Ardit, intercettato da Tudela che lancia la pallina fuori dal rettangolo di gioco per la ripartenza appunto del gioco per i giocatori di Mister Retis. Ardit in mezzo, Zanini, un passaggio filtrante ben servito per Ardit che non raggiunge, adesso il tiro da centrocampo non potentissimo ma che raggiunge lo specchio della porta, intercettato da Michael Nardi. Il passaggio adesso indietro, cercare ancora Bolla, finta il tiro, si guarda attorno, Zanini su di lui, costretto a tornare indietro, raddoppio di marcatura della zona Del Sale a trovare Tudela fuori dall'uscita della porta, la respinta e adesso il doppio tiro da parte di Del Sale, incomprensione nel passaggio di ritorno da parte di Bolla. La pallina tuttavia rimane ancora nella stecca dei giocatori in casacca biancorossa e adesso è Rossi che prova a tirare. Del Sale recupera la pallina, lo serve ancora indietro, il passaggio filtrante a cercare Tudela, raddoppia marcatura su di lui e adesso Del Sale che in qualche modo controlla la pallina, Rossi scusate, in qualche modo riesce a controllare la pallina e infilarsi in mezzo, ma deve retrocedere, passare indietro e adesso dalla lunga distanza un tiro potentissimo, benissimo, bellissimo il tiro a trovare lo specchio della porta, nega il gol dal Pra, ben piazzato. E adesso è Tudela, il passaggio per Rossi che non trova il tempo
tutto solo, a tu per tu con il portiere, non riesce ad approfittarne e si riparte con il Tiene con la pallina sulla stecca di Conzato. Capisce tutto Tudela, recupera la pallina, si guarda attorno, serve Rossi. Rossi pattina un po' a zigzag, il mezzo al campo, giro dietro porta, si guarda attorno, arriva il raddoppio di marcatura su di lui, serve dietro Del Sale filtra, prova a far filtrare il passaggio in mezzo, non trova nessuno ma caparbiamente cerca di recuperare ancora la pallina, due giocatori sulla pallina a parte del Tiene che riesce a questo punto a recuperare il possesso di gioco. Zanini a servire Baggio, quindi Ardetta, passaggio per Zanini che esce fuori dalla porta, fuori da dietro porta, tiro, non impensierisce l'attentissimo Nardi. Tudela, Del Sale, Bolla, passaggio veloce per Rossi ad cercare Tudela. Controllo in due tempi e il passaggio per Del Sale. Rossi, tiro che si infrange sul corpo di Tudela e adesso riparte velocemente il Tiene con l'affondo da parte di Zanini. Il passaggio dall'altra parte per Baggio. Non può fare nulla questa volta Nardi. Rivediamo l'azione di contropiede. Ecco, vedete Ardit che serve Zanini su di lui Del Sale, il passaggio dall'altra parte a cercare Baggio per il tiro in porta. Intanto c'è un cambio tra le file del Montebello, è entrato in pista con il numero 19 Cinquini Ernest. È proprio lui che tiene il possesso di pallina in questo momento. Torna indietro alla volta di Del Sale. Un cambio anche tra le file del Tiene. È entrato in pista con il numero 13 Poli Andrea. È proprio lui che tiene il possesso di pallina in questo momento. Finta l'affondo. Zanini. Un buon assist da parte di Zanini per appunto il tiro da parte di Baggio. 1-0, 17-22 sul tabellone, ancora da giocare in questa 10ª giornata di campionato qui al Palazzetto dello Sport di Montebello. Il Tiene conduce per 1-0, un controllo poco felice da parte di Bolla, l'affondo da parte del Tiene in recupero, in contropiede, non riescono a chiudere il tiro in porta ed è ancora il Tiene che possiede il controllo della pallina, il passaggio a cercare Poli, non felice la gestione della pallina in questo senso e a questo punto è il Montebello che recupera il possesso con Bolla. Del Sale, tiro potentissimo, raggiunge la porta, ancora dal Pra impegnato in questa ottima parata. Intanto il pallina alta, primo time out chiamato da Mister Randon quando tra le file del Montebello appunto c'è stato un ulteriore cambio, è uscito con il numero 7 Bolla, è entrato in campo il numero 97 Tamborindeghi. I consigli per questo primo minuto: ricordiamo il punteggio parziale 1-0 da parte del Tiene, che su contropiede ha segnato il primo gol da parte di Baggio Mattia.
scusate, è stata una mia svista. Il gol è stato segnato, mi dicono dalla regia, non avevo considerato bene. Il gol è stato segnato dal numero 17, il capitano Conzato Alessandro. E si riparte dopo il minuto di time out con la pallina appunto sulla stecca del Tiene. Intanto è entrato in pista con il numero 16 Ballardin Filippo. Un rilancio lungo da parte di Nardi, non trova nessuno dei suoi compagni, recupera il Tiene con Poli che affonda su di lui, raddoppia di marcatura da parte di Cinquin e Tudela si guarda attorno, cerca qualcuno, trova la discesa in mezzo al campo da parte di Zanini, che prova un tiro di fatto non davvero impegnativo per Nardi, ma comunque si era trovato da solo in mezzo al campo. Tamburindeghi, Cinquini prova il passaggio filtrante a cercare ancora Tamburindeghi, non ci riesce, e nel ritorno è proprio il retropassaggio a parte di Tamburindeghi che non trova il compagno di squadra sul tiro del Tiene. Adesso il contropiede del Montebello con un passaggio a parte di Tamburindeghi a trovare l'isolato Cinquini, non insacca non dobbiamo assolutamente permetterci di fare questi errori davanti la porta con una squadra come il Tiene. Ogni occasione deve essere sfruttata da parte dei nostri. Ripartiamo e proviamo a rimettere su il ritmo di gioco. Ballardin, Ardit, Zanini, il tiro ancora su di lui, Ardit che prova a infilarsi in mezzo, recupera Rossi, Tamburindeghi, Rossi, intanto il cambio, esce Tudela, entra Iselle che prende la sua prima pallina e recupera il passaggio alla volta di Cinquini. Giro dietro porta, prova a fare tutto da solo, torna indietro a cercare l'arretrato Rossi che prova il passaggio di ritorno, sfiora il passaggio appunto non chiuso correttamente, non controlla per bene la pallina, un tiro potentissimo parte del Tiene che si infrange nella traversa del Montebello e adesso ancora il Tiene che recupera il possesso della pallina. Parte veloce Poli, non si chiude il passaggio e adesso è Tamburindeghi che prova a fare tutto da solo, giro dietro porta, due su di lui, incrocia per Rossi si guarda intorno, affonda un tiro non potente, non impensierisce dal e recupera il Tiene con Zanini. Quindi Ardit che serve la pallina per il neoentrato Luotti che prende il possesso del rettangolo di gioco al posto di Zanini. Adesso Ardit, Luotti, passaggi veloci, provano ad liberare spazi e nel momento in cui ci riusciamo a intercettare la pallina. Facciamo anche dei passaggi che non sono del tutto felici, non possiamo permetterci di fare di questi errori. La pallina non deve essere persa in questo modo. Il Tiene sta cercando di affondare, di trovare in mezzo, bellissimo il passaggio e altrettanto bello il tuffo da parte di Nardi ad intercettare il tiro. Ancora un passaggio errato da parte dei giocatori del Montebello che devono in qualche modo cercare di rimettere un po' la testa in pista e ottimizzare i passaggi, i tempi e gli spazi. E adesso ancora il passaggio in mezzo a cercare Ardit che prova a tirarsi via dal suo gioco Rossi, serve Poli, intercettato da Iselle, non riesce a controllare, ancora Poli nel possesso della pallina, giro dietro porta, prova il tiro sul primo palo, attentissimo Nardi, fermo
sul primo palo non si fa sorprendere. E ancora Ardit, 34 secondi di tempo ancora da giocare, tutto dall'altra parte per Luotti che gira attorno all'aria, dietro porta, il passaggio filtrante per Poli che non trova lo specchio della porta. La pallina si infrange alta dietro le spalle di Nardi, e intanto ancora un altro time out chiamato da Mister Randon. 11:23 ancora da giocare. E intanto andiamo a vedere i risultati in corso, i risultati che sono già chiusi per il campionato di Serie A2 Girone A. Il Sandrigo ieri ha perso in casa 4-3 contro il Trissino. Il Valdagno è stato superato dal Seregno per 4-2, mentre il Montecchio Precalcino ha superato in casa il Roller Bassano per 6 lunghezze a 4. In contemporanea sta giocando il Correggio contro il Recoaro in casa, e Correggio sta vincendo per 1-0. E qui, come detto e come potete vedere sul vostro schermo, il Tiene sta conducendo il match qui al Palazzetto dello Sport di Montebello, mentre per 1-0 segnata appunto da Gonzato nella prima fase di questo primo tempo. La pallina sulla stecca di Tamborindeghi che prova un alza e schiaccia, si combina un passaggio per il volontario Periselle che non riesce a controllare. Adesso il contropiede da parte del Tiene, il doppio tiro prima da parte di Ballardin e poi da parte di Poli, fa ribattere ferma il gioco il signor Nicoletti. C'è stato uno scambio di battute tra il signor Nicoletti e il numero 16 Ballardin per il Tiene. La pallina in fondo sul lato destro per Tamborindeghi, indietro sulla sponda per Rossi, 3 su di lui, indietro per Cinquini, scambio a centrocampo ancora con Juan, quindi Rossi dalla lunga distanza, un tiro dalla propria metà campo che viene deviato con il pattino da Luotti, si riprende con un tiro da fuori campo per il Montebello. Si incarica la battuta Tamborindeghi, vicino a lui Rossi, è proprio Rossi che riceve la pallina, tiro potentissimo, non trova lo specchio della porta, intanto recupera il terreno di gioco Tudela, è uscito Iselle, scambio tra Rossi e Cinquini che prova a mettere in mezzo la pallina, capisce tutto Ballardin che prende la pallina, recupera e passa a Luotti. Poli fuori misura il tiro. Tudela, tiro deviato da Gonzato. Ancora Tudela in mezzo, non trova lo specchio della porta, riesce a tirare ma non trova lo specchio della porta. La pallina finisce sulla stecca del numero 19 Cinquini, quindi Rossi, ancora Tudela, controllo non felicissimo della pallina, si lascia sfuggire la pallina e adesso c'è un contrasto tra Tamborindeghi e il numero 13 Poli del Tiene, alla meglio l'argentino del Montebello. 6 secondi, 4 secondi ancora da giocare, il suono, c'è a quanto pare non erano i secondi effettivi, l'arbitro aveva segnato un tocco da parte del portiere, quindi in realtà
c'erano ancora dei secondi a giocare, viene quindi riconcessa la pallina al Montebello, 35 ancora secondi da giocare, il Montebello riparte con Tamborindeghi alla volta di Tudela, quindi Cinquini che prova in mezzo, il passaggio viene deviato dal pattino del giocatore del Tiene, la triangolazione tra Poli e Gonzato, e nel rientro della pallina Poli si gira e insacca. Guardiamo il replay, appunto la pallina che ritorna in contropiede, il passaggio tra Poli e Gonzato in mezzo e insacca preciso nell'angolo sinistro di Nardi per il 2-0 del Tiene. Ancora il Tiene, prova il passaggio filtrante in mezzo, capiscono tutti i giocatori in casacca biancorossa, e adesso la triangolazione tra Tudela e Tamborindeghi che non si chiude. In pista con il numero 9 intanto Rigo, l'autore dell'ultima azione in contropiede, che non ha impensierito più di tanto il nostro estremo difensore. Adesso è il Montebello che prova a costruire a centrocampo un passaggio a 3 del Sale per Tamborindeghi che prova a deviare a pallonetto, finisce sopra la testa di Dalprà e riparte il Tiene. Luotti, quindi Rigo, ancora Rigo dopo il passaggio con Gonzato. Rigo, giro dietro porta, si guarda attorno, cercano di chiudere tutti gli spazi i giocatori del Montebello. Ancora Rigo in mezzo a cercare Gonzato, non si chiude la triangolazione e nella ripartenza un fallo, direi inesistente, ma comunque un fallo segnato dal signor Nicoletti ai danni di Tamborindeghi. Riparte il Tiene dietro porta Luotti, indietro per Poli che non controlla felicemente. Trascorrono i 5 secondi e si riparte con l'angolo sinistro, mentre viene concesso un fallo di squadra al Tiene, viene dato un fallo di squadra al Tiene per non aver agevolato la ripartenza del gioco. Il passaggio per Tamborindeghi che non riesce a controllare, o meglio controlla in due tempi, torna indietro per Del Sale. Tudela vicino a lui, ancora Tamborindeghi che prende la pallina in controtempo. Tudela, ancora l'argentino Tamborindeghi indietro per Del Sale che tira fuori misura altissimo dietro le spalle di Dalprà, e adesso è Tudela che lotta con Poli, scusate, Tamborindeghi lotta con Poli, riesce in un primo momento a ottenere il possesso della pallina, ma è il Tiene che torna indietro con un contropiede, una triangolazione ed insacca questa volta il numero 6 Luotti. Guardate il contropiede da parte di Rigo, il passaggio a mezza altezza e non può farci nulla Nardi. Bello il tiro al volo da parte del numero 6 Luotti, non è stato fortemente contrastato da Del Sale che era dietro di lui, e sono 3 i gol che in questo momento il Tiene ha fatto al Montebello, quindi per un risultato parziale appunto di 3-0. 6 minuti ancora da giocare in questo primo tempo, 10ª giornata di campionato. Intanto ritorna in pista Zanini, quindi Gonzato per Luotti. Gonzato capisce tutto, bolla, il passaggio per Tudela, tiro potentissimo deviato da Zanini. Adesso Rossi
che prova a portarsi dietro la pallina, non controlla benissimo. Adesso il passaggio alla volta di Bolla, non si chiude, ma recupera Rossi, ancora Bolla. Del Sale finta, si intreccia con Rossi in mezzo alla sua direzione. Il passaggio a cercare Tudela e sulla respinta la pallina alta si riparte con la rimessa da parte del Montebello. E intanto Mr. Retis che questa volta chiede il time out per il Tiene. Ne approfitta anche per fare un'ulteriore sostituzione. Intanto gli aggiornamenti dall'aggiornamento dal campo del Correggio, il Recoaro ha raggiunto il pareggio di 1-1 sul Correggio. Cinque minuti e 2 secondi ancora da giocare. Dicevo, è rientrato in pista con il numero 16 Ballardin Filippo. Si riparte con dall'angolo alto a sinistra dell'area di rigore del Tiene per la pallina appunto respinta alta, ed è Bolla che si incarica della battuta. In pista insieme a lui dietro porta Tudela, Del Sale e Rossi che si avvicinano. È proprio Del Sale che si avvicina a Bolla, riceve il passaggio, pronto per il tiro, dietro porta per Tudela che riesce a girarsi. Dal Pra, attento, respinge, recupera Luotti, prova a servire il numero 9 Enrico, che però commette fallo e si parte con il possesso di pallina per i giocatori in casacca biancorossa. Chiede la distanza Del Sale, serve Rossi, quindi Bolla, in fondo per Tudela prova a fintare, riesce la marcatura ai danni di Luotti, si infila in mezzo, tiro in porta, respinge Dal Praia. Adesso il Tiene che recupera con Zanini, il recupero appunto del Tiene. Rigo questa volta perde la pallina e Dal Sale che capisce tutto, il passaggio per Tudela, tu per tu contro il numero 77 del Tiene, l'estremo difensore, lancia la pallina sopra la traversa. Era stato applicato il vantaggio mentre il tiro da parte Del Sale, ancora Del Pra, ben piazzato, recupera i giocatori del Tiene, si parte con il contropiede al tu per tu, Zanini non riesce ad approfittarne, 2 contro 1, il passaggio da parte di Luotti a servire Zanini. Adesso è Tudela che prova ancora tu per tu contro il portiere, prova ad alzare la pallina, non riesce a chiudersi. Concitati questi ultimi minuti del primo tempo, il Montebello sta cercando di reagire, di risalire un po' la china, di avere la reazione che potrebbe permettere ai giocatori del Montebello di andare in pausa con un distacco minore. E adesso è ancora il Zanini che cerca e riesce a superare Tudela. Rigo, su di lui Del Sale, la pallina rimbalza a favorire Bolla, in fondo per Tudela. Rossi controlla in 2 tempi, restituisce indietro la volta di Del Sale sul lato sinistro, tiro a cercare il 7 alto, ancora il doppio tiro da parte di Rossi, questa volta sopra la traversa. Tudela, Zanini su di lui,
Rossi, Bolla, tiro centrale a trovare il passaggio. E intanto Rossi è rimasto a terra probabilmente per un colpo. Vediamo il replay, il passaggio indietro ricevuto da Bolla, che tira potentissimo e insacca, becca proprio il compagno di squadra, che rimane un attimo dolorante per terra. E intanto entra in pista Cinquini. Del Sale, Rossi, si guarda attorno, cercano spazi i giocatori del Montebello, marcatura alta da parte del Tiene, Rigo di fronte a Del Sale, passaggio indietro per Bolla, in mezzo a cercare la deviazione di Cinquini, che riesce ma non trova il rettangolo della porta. Tiro ancora ad incrociare da parte di Bolla, fuori di poco sul lato sinistro, riparte il Tiene con Zanini. Tornano indietro i giocatori del Montebello. Zanini indietro a cercare Rigo, quindi Luotti, Zanini, cercano di chiudere tutti gli spazi i ragazzi di Mister Randon. Prova ad alzare la pallina il numero 16 Ballardin, non controlla per bene e riescono a recuperare i giocatori del Montebello. La marcatura veramente alta da parte dei giocatori del Tiene gli permette di recuperare velocemente il possesso della pallina. Rigo dall'altra parte, il passaggio che si infrange sulla balaustra, e adesso per una serie di rimballi la pallina finisce sulla stecca di Bolla, che non controlla felicemente, recupera Rigo, su di lui Rossi, sale Bolla, pericolo di contropiede, ma recuperano in tre i giocatori del Montebello. Indietro porta Luotti, indietro per Zanini, finta il tiro, serve ancora Luotti, si fa vedere indietro Rigo, anche lui finta il tiro, prova un passaggio filtrante, respinto da Rossi, recupera ancora Zanini, finisce la pallina sulla stecca di Rigo e adesso è Nardi che allunga un po' troppo la stecca e si riparte dall'angolo basso. 34 secondi, la pallina sulla stecca dei giocatori del Tiene. Ballardin, Zanini, tiro alto dietro la porta, nella ribattuta dopo dietro la balaustra la pallina finisce sulla stecca di Bolla, quindi Cinquini indietro per Del Sale, 6 secondi ancora da giocare. Del Sale, un tiro filtrante, recupera Rossi, tiro potentissimo ancora dal Pra. Ci hanno provato i giocatori del Montebello ad accorciare le distanze. Adesso si va negli spogliatoi per circa 8-10 minuti per i consigli del mister. Noi vi comunichiamo che il Correggio intanto ha allungato le distanze per 3-1 contro il Recoaro, e noi vi lasciamo per circa 8-10 minuti e ci troviamo qui per il secondo tempo di questa 10ª giornata di campionato di Serie A2 Girone A.
Ecco, ricominciati, scusate, abbiamo avuto qualche problema tecnico, non usciva la voce. Adesso tutto risolto, si riparte con il Tiene che in questo momento contrattacca, recupera bolla. Ancora il Montebello con Tudela dietro porta. Indietro a servire Del Sale. Ancora Tudela. Tudela, tiro potentissimo, sopra lo specchio della porta. Recupera il Tiene con Ballardin. In mezzo il passaggio filtrante. Ancora per cercare appunto Ballardin. Scivola Rossi e ferma tutto il signor Nicoletti. Baggio, Ardit, Ballardin, ancora Baggio in mezzo a cercare Ballardin, devia questa volta Nardi, ancora il Tiene che sta cercando di imprimere le sue azioni, trovando e cercando spazi in mezzo alle maglie bianco-rosse. Adesso è Del Sale che impensierisce dopo bolla, quindi ancora il passaggio indietro per Rossi nel contropiede, recupera in due tempi dopo che aveva intercettato Baggio. Ancora il Montebello e questa volta è proprio bolla che commette il fallo. Gonzato, quindi Ballardin, giro dietro porta, servire ancora Gonzato, triangolo veloce, quindi Ardit, il passaggio in mezzo per la discesa del numero 7 Baggio. C'è una contestazione da parte dei giocatori del Montebello per una presunta rete con il pattino che proveremo a rivedere nel replay. Guardate appunto il passaggio da parte di Ardit. Quindi il passaggio non si riesce non siamo riusciti a intravedere, ma sembra che ci sia stato una lamentela da parte dei giocatori del Montebello per un ipotetico tiro con il pattino. In realtà come vi dicevo non siamo riusciti a vederlo anche dal replay. L'arbitro era comunque ben piazzato, quindi diamo per scontato che il tiro era del tutto regolare. Adesso ancora il Montebello. Stecca larga a detta del signor Nicoletti. Si riparte con il Tiene, con la pallina sulla stecca di Ballardin, a servire in mezzo Ardit, capisce tutto Tudela, serve Del Sale, tiro deviato da Ballardin, la pallina finisce sul raddoppio di marcatura, cerca di avere la meglio Tudela, capisce Ardit, su di lui bolla, alti i giocatori del Tiene, Gonzato, Tudela non riesce a intercettare, adesso sono due giocatori il passaggio in mezzo di Ardit a seguire Ballardin che lamenta un ipotetico fallo, non c'è assolutamente nulla di irregolare a detta del signor Nicoletti. Tudela, Del Sale, 21-02 sul tabellone, sono 4 i falli commessi intanto il tiro di Rossi che si infrange dietro la schiena di Dalpra. Dicevo 4 i falli commessi dal Tiene, 2 falli commessi dal Montebello, mentre Ardit prova un tiro
non fortissimo, non impensierisce Nardi, la pallina finisce sulla stecca del giocatore in casacca bianco-rossa, si incarica di portare sulla pallina Rossi, 2 giocatori su di lui, incrocia dall'altra parte per Bolla, di fronte a Conzato, Tudela, indietro per Rossi, in mezzo a cercare la deviazione di Bolla, capisce tutto Ballardin, recupera il tiene con Ardit. Il passaggio e la triangolazione tra Conzato e Baggio. Il tiro dalla lunga distanza da parte di Rossi, alto sopra la traversa, si recupera con la ripartenza da parte del Tiene, si incarica della battuta Ardit, meglio è lui che riceve la pallina. Adesso Conzato porta sulla pallina Poli, quindi Baggio sull'angolo a cercare dietro porta, Poli che si propone, raddoppia di marcatura su Del Sale che cambia tutto dall'altra parte a servire Bolla, quindi Tudela prova un tiro, riesce a tirare, la pallina si infrange sulla balausta dietro la porta di Dalprà, nel rientro è proprio Tudela che recupera ancora la pallina. 25 secondi di possesso di gioco e adesso è Conzato che è braccato da Bolla, riesce a servire il compagno di squadra Ardit, il raddoppio di marcatura su di lui. Bolla prova a fare tutto da solo, riesce a mettere un passaggio in porta non potentissimo ma che poteva impensierire Dalprà e adesso ne approfitta il Tiene per cercare di recuperare in contropiede, scivola. Baggio recupera comunque il possesso della pallina dopo essersi rialzato, nessun giocatore del Montebello ad ostacolarlo. Baggio braccato da Tudela, torna indietro, ancora Tudela ad impensierire, infastidire il gioco di Baggio. Poli in mezzo, deviato con il corpo da parte di Nardi, pericoloso e insidioso il tiro di Poli che si infrange sulla balausta, torna Poli a recuperare la pallina, il passaggio larghissimo a cercare Ardit si mette in mezzo, riesce a tirare, respinge Nardi, ancora un ulteriore tiro da parte del numero 17 Conzato, ancora il terzo tiro, non benissimo, si supera il nostro estremo difensore. Recuperano finalmente i giocatori del Montebello con Rossi, 3 giocatori in fondo alla porta. Rossi non riesce a mantenere il possesso della pallina e la cede di fatto al numero 4 Ardit nella ripartenza, e Cinquini che riesce a recuperare il possesso della pallina senza fallo. Tudela, ancora Ardit, tiro lunghissimo a cercare e trovare Baggio che si guarda intorno, intanto rientra Cinquini che gli ruba di fatto la pallina e adesso il signor Nicoletti ferma il gioco per ammonire il numero 7 Baggio per proteste, mentre ne approfitta mister Retis per eseguire un'ulteriore sostituzione e c'è anche un fallo di squadra. Ritorna in pista il numero 9 Rigo Alberto, dall'altra parte mister Randon effettua anche lui un cambio, ritorna in pista con il numero 97 Tamborindeghi Juan ed è uscito il numero 7 il capitano Bolla. Adesso il Tiene che è ancora in mezzo a cercare appunto il neoentrato Rigo, non intercetta, non controlla la pallina, finisce sulla stecca di Rossi. Tamborindeghi, giro dietro porta, in mezzo alle gambe, riesce a tirare, respinta dal Pra. Ancora il Montebello, larghi in mezzo, il giro a 3 a centrocampo tra Del Sale, Tamborindeghi.
Del Sale per il rientro di Cinquini, quindi Tamborindeghi si guarda attorno, dall'altra parte se per Del Sale. Come vedete il 2 o 3 giocatori, il pressing è davvero pressante e alto da parte dei giocatori del Tiene, e adesso provano il contropiede e Rossi che nega l'azione al numero 13 Poli. Adesso Tamborindeghi che in qualche modo in scivolata riesce a servire Del Sale. Rossi in mezzo, ancora Tamborindeghi. Del Sale. Provano a rimettere un po' la testa ai giocatori del Montebello e a cercare di costruire. Intanto prende il possesso di campo Alessandro Gioffre, che riceve in questo momento la pallina con il numero 57. Gioffre a servire Cinquini. Cinquini, 2 su di lui. Sul rientro di Tamborindeghi, il tiro potentissimo, deviato da Rigo, la pallina finisce sulla stecca dei giocatori del Tiene, con Baggio, quindi Conzato, a servire nel cancelletto di cambio il neoentrato Liotti, e adesso è Poli che prova a fare tutto da solo, riesce a togliersi in mezzo Tamborindeghi, su di lui Gioffre, Conzato, indietro per Luotti, scusate. Quindi Conzato intercetta Rossi, la pallina finisce comunque sulla stecca di Poli, braccato da Gioffre. Dietro porta, 4 secondi ancora di gioco da parte dei giocatori del Tiene, il tiro quando erano già trascorsi 45 secondi, il fischio del signor Nicoletti a restituire la pallina ai giocatori in casacca bianco-rossa. Gioffre sulla ribattuta nell'angolo alto a sinistra, a servire Tamborindeghi, braccato da Poli, costretto a tornare indietro, si guarda attorno, cerca di servire Cinquini che non è attento a guardare il possesso, a guardare l'azione di gioco. Intanto è rientrato in pista con il numero 7 Bolla per il Montebello. Poli a cercare servire il compagno Luotti, e adesso il contropiede è Gioffre che tenta il passaggio a servire Tamborindeghi, prova a rialzarsi, capisce tutto Rigo che scambia in triangolazione che non si chiude con Luotti, ancora il Tiene che prova ad alzare il ritmo di gioco, 4 le reti per il Tiene, diverse opportunità nel primo tempo da parte del Montebello, purtroppo sprecate in una partita dove non è possibile, non è concesso sprecare nessuna occasione con una squadra che sta contro una squadra che sta conducendo il campionato. E intanto si riparte con dopo un fallo di squadra, ancora il Tiene che cerca di braccare la difesa del Montebello, raddoppia di marcatura, ancora Poli, un ennesimo raddoppio di marcatura su di lui, riesce a servire Rigo, un passaggio, scusate, un tiro ad incrociare, finisce fuori nel lato sinistro della porta difesa da Nardi, ed è Gioffre che si incarica della ripartenza. Rientrano e riprendono il possesso della metà campo i giocatori del Tiene. Adesso è Tamborindeghi che serve ancora Gioffre, indietro su di lui, prova in mezzo a infilarsi in mezzo a due, capiscono tutto i giocatori del Tiene. Conzato recupera il possesso della pallina, in mezzo a cercare uno dei suoi compagni, la pallina non viene intercettata da nessuno ma si filtra e finisce per essere comunque recuperata ai giocatori del Tiene. Il gioco del appunto del numero 66 fermato per un gioco con la pallina mentre il corpo, la mano era appoggiata per terra, e adesso il time out chiesto da mister Randon, mentre sugli altri campi
il Correggio ancora conduce per 3-1 sul Recoaro. Decima giornata di campionato, il Montebello sta affrontando il Tiene, che in questo momento conduce la classifica di campionato di Serie A2 girone A. Un primo tempo nella quale le due squadre si sono osservate, studiate, giocate in contrattacco, qualche contropiede. Il Montebello ha avuto, al netto dei 3 gol fatti dal Tiene nel primo tempo, scusate, i 4 gol fatti dal Tiene nel primo tempo, il Montebello ha avuto diverse occasioni non portate a segno che hanno in qualche modo pregiudicato l'inizio del secondo tempo. Intanto è rientrato in pista Tudela con il numero 58, è proprio lui che si affonda in questo momento e prova il tiro, non trova lo specchio della porta, la pallina finisce per essere recuperata da Tamborindeghi, che pattina e controlla, ancora Tudela prova ad alzare e questa volta è Dal Pra che allunga la stecca, si riparte con la pallina sull'angolo basso a destra della porta del Tiene. Sulla pallina Tamborindeghi, quindi Tudela che riesce a tirare, non preciso il tiro, ancora Tudela, quindi Bolla. Tudela, un tiro fortissimo ma in una posizione davvero difficile per il gol, la pallina viene respinta e adesso Luotti, 2 su di lui, riesce in qualche modo a tenere il possesso della pallina, torna indietro, ancora Luotti, Geoffrey gli sfila via il possesso della pallina, Tamborindeghi, Tudela prova a restituire il passaggio, capisce tutto Rigo, adesso è Poli ancora a servire Rigo, non si chiude il passaggio in mezzo, Tudela riparte, dietro di lui Tamborindeghi, Tudela è tutto solo, si allarga dall'altra parte, a seguire Bolla, Tamborindeghi, Geoffrey, Tamborindeghi, Bolla. Si alzano le marcature da parte dei giocatori del Tiene che osservano i passaggi. Geoffrey solo per l'uscita di Bolla, dall'altra parte per Tudela, quindi Tamborindeghi, ancora il passaggio filtrante, il passaggio in chiusura per Tudela, Tamborindeghi, il tiro filtrante, non si chiude, il ritorno in contropiede da parte del Tiene con un doppio passaggio per il tiro di Poli che non si chiude. Adesso è il numero 97 del Montebello che prova a tirare ma con un tuffo da parte di Dal Pra infrange la possibilità del gioco. Intanto del Sale, tiro respinta da parte di Dal Pra, ottima prestazione da parte dell'estremo difensore del Tiene in questa frazione di gioco, ed è ancora il Tiene. Intanto dicevo è rientrato in pista con il numero 45 del Sale, la pallina sulla stecca di Luotti a cercare Zanini, ancora Luotti, su di lui del Sale, scende Zanini, cerca e trova il passaggio, movimento senza palla da parte dei giocatori, senza pallina da parte dei giocatori del Tiene, ancora Zanini, indietro per Poli, si guarda attorno, su di lui Tamborindeghi, ne approfitta Zanini, ne approfitta Poli e adesso il triangolo tra Luotti e Poli non chiuso, una ottima occasione per il Tiene che non si conclude sulla stecca di Poli. Ancora il Tiene, questa volta per il tiro di Rigo, il fallo, o meglio non fallo da parte a giudizio del direttore di gara, del signor Nicoletti,
e riparte il Montebello con Tamburindeghi, il numero 97 sulla schiena di Juan. Serve Del Sale, bolla Del Sale, Tamburindeghi, da dietro porta esce Tudela, in mezzo a cercare ancora Tamburindeghi, non si chiude il passaggio, ancora Tamburindeghi a servire, scusate, Tudela a servire Tamburindeghi che a largo il passaggio per lui, lo raggiunge ma non in una posizione ottimale. Ancora Tudela, prova a fare tutto da solo, capisce tutto Rigo, gli tira via la pallina, serve il compagno di squadra. Adesso in disattenzione da parte dei giocatori del Montebello, il numero 9 Rigo era in centro all'area di rigore del Montebello, lasciato completamente da solo. Il passaggio non è stato servito dal compagno di squadra, tuttavia una disattenzione da parte del Montebello che in questo momento sta cercando di provare a ricostruire qualcosa, ma c'è qualche disattenzione in difesa che non possiamo permetterci. Ancora il Tiene, Poli, Rigo, su di lui Tamburindeghi, tiro deviato proprio da lui, da Tamburindeghi. Adesso è Poli che prova il tiro, adesso c'è l'occasione di recupero, di contropiede, 3 giocatori del Montebello, il passaggio non si chiude, a cercare Bolla ed è il Tiene che riparte con Luotti, su di lui Tamburindeghi capisce tutto, gli sfila via la pallina, sono in 3 giocatori del Montebello, 3 contro 3, Tamburindeghi servito da Bolla, il tentativo di infiltrazione da parte di Tamburindeghi chiuso e intercettato da Rigo che prova a infilarsi in mezzo, non trova la porta e cerca di servire il compagno di squadra Luotti, non lo trova, capisce tutto Bolla. Tamburindeghi dall'altra parte per Del Sale, ancora Tamburindeghi, una bella azione, un passaggio tiro che non riesce ad essere insaccato. Adesso Del Sale, Tamburindeghi, Bolla che stava per essere sostituito ma ne approfitta per rimanere in pista visto che riceve il passaggio a parte di Tamburindeghi, proprio lui che prova ad alzare e schiacciare, raggiunge la porta ma non riesce ad impensierire Dal Pra. E adesso Del Sale, Tamburindeghi, Del Sale, il passaggio per Tudela che si trova tu per tu con il portiere, si gira ma non riesce a trovare il guizzo per anticipare e tirare in porta, mentre è rimasto per terra il numero 13 Poli Andrea, l'autore del secondo gol del Tiene, mentre viene effettuata una sostituzione, esce con il numero 66 per il Tiene Zanini, entra con il numero 16 Ballardin Filippo. Si rialza, nulla di grave per il buon Poli, che viene sostituito, ritorna in pista con il numero 7 Baggio. Intanto il Correggio allunga le distanze contro il Recoalo, 4 le reti in questo momento per il Correggio, 1 per il Recoaro. 6 minuti ancora da giocare, il time out chiamato da Mr. Retis per il Tiene, ancora pochi secondi e riprenderemo il gioco. Angolo basso, si riparte dopo scusate dopo il time out. Pallina a 2, battuta alla meglio il Montebello con il tiro da parte di Tamburindeghi che si infrange sul
sul corpo il giocatore del Tiene, finisce fuori dalla pista e adesso il tiro ancora ai Tamborindeghi, non si conclude sullo specchio della porta, la pallina finisce sulla balaustra, sul rimbalzo, finisce dentro la rete. Adesso è ancora il Montebello con Tamborindeghi che recupera il possesso della pallina, gira largo sul lato destro, giro dietro porta, si guarda attorno, chiude la difesa del Tiene. Intanto si fa vedere Cinquini, prova a fare tutto da solo Tamborindeghi, un alza e schiaccia, riesce ad tirare in porta poco a destra della porta del Prai. Adesso nel contropiede il passaggio sventato dall'estremo difensore del Montebello, riparte il Montebello con Tamborindeghi. Devono dare tutto i giocatori di mister Randon in queste ultime frazioni di gioco per cercare di recuperare, portare a casa un risultato sicuramente non semplicissimo. Gara in salita in questi ultimi 5 minuti, ma in qualche modo bisogna affondare, e affondare vuol dire tentare, rischiare anche qualcosina, ma con la caparbietà e la necessità di farsi sentire e vedere. Adesso la triangolazione ancora tra Cinquini e Del Sale, che cade per terra, non c'è fallo sulla triangolazione e viene ammonito il numero 45 del Montebello, Del Sale, per una simulazione direi alquanto visibile, e non era anche ben piazzato il direttore di gara, visto tutto. Diciamo che Del Sale ci ha provato e si è meritato il cartellino giallo. Riparte il Tiene con Ballardin. Indietro per Baggio. Ancora Ballardin. Luotti. In mezzo, non mollano i giocatori del Tiene, cercano di mantenere il comando della partita. Ballardin in mezzo, intercettato da Nardi, quindi il passaggio da parte di Tamborindeghi perso Rossi, il tiro deviato. Si riparte con Rossi, quindi Tamborindeghi in mezzo a cercare e trovare Cinquini, che cerca di restituire il favore al compagno. Esce fuori per Del Sale, il passaggio per Tamborindeghi che cerca il passaggio in mezzo, non lo trova. Recupera i giocatori del Tiene, ripartono in grande velocità e questa volta è Luotti che cerca di recuperare, ma capisce tutto Del Sale in rientro. Tamborindeghi a servire Rossi, braccato da Rigo, e questa volta il cartellino blu per il numero 9. Non mi è chiaro il motivo del cartellino blu, proviamo a rivedere nel replay. Rossi recupera la pallina, non è chiarissimo il motivo del blu. Si riparte adesso, una buona occasione, 3 giocatori del Tiene contro i nostri 4, 2 minuti, bisogna giocarli senza fiato, senza fermarsi un secondo e senza la necessità, ed ecco Cinquini che si trova tu per tu con il portiere. Indietro ancora per Tudela, braccato dai 2 giocatori del Tiene. Tudela, ancora il passaggio per Cinquini che prova a infilarsi in mezzo, capiscono tutti i giocatori del Tiene. Luotti tiene il possesso della pallina, a servire Baggio, 2 su di lui, Rossi e Cinquini, 3 giocatori su di lui, ancora cerca di avere la meglio il numero 7 Baggio, recupera Rossi, non partono in volata i ragazzi di Randon. Tudela, Del Sale, Tudela a cercare il passaggio filtrante per Cinquini, capiscono tutto i giocatori del Tiene, ma recupera ancora Cinquini.
Del Sale, Tudela, Del Sale, Tudela, Rossi è tutto solo e viene servito da Tudela, prova il tiro ma Del Pra si contrappone al tiro di Rossi. Ancora i giocatori del Tiene che cercano di mantenere il possesso della pallina per mantenere il secondi e facciamo anche delle disattenzioni, dei passaggi sbagliati in superiorità numerica. Queste sono azioni che non possiamo permetterci di fermare o sbagliare. Ancora Tudela in mezzo, il passaggio questa volta per Rossi, ancora alza la pallina ma è ancora Dal Pra che si oppone al tiro di Rossi. 1,55 ancora da giocare, circa 50 secondi o 40 secondi circa ancora per il recupero del quarto giocatore. Intanto esce Del Sale, entra in pista Tamborindeghi per il Montebello, è proprio lui che riceve il possesso della pallina, il passaggio per ancora Rossi che non si chiude, troppo vicino a Dal Pra che gli ferma lo specchio della porta. In scivolata Tamborindeghi riesce a recuperare il possesso della pallina, Tudela tutto sola, intanto recuperano il gioco i ragazzi di Mister Retis, un contropiede che si inizia nel rientro del 4 giocatori in pista. Ottima la prestazione di Nardi che nega il gol ai giocatori in casacca blu e adesso è 1 minuto ancora da giocare. Mallardin riceve la pallina dietro porta, cerca servire il proprio giocatore, adesso è Cinquini, tu per tu, tutto solo, prova a fare tutto da solo, si infila in mezzo, cerca l'angolo basso a destra di Dal Pra che chiude bene lo specchio della porta. Tamborindeghi indietro per Tudela, Tudela si infiltra, cerca un passaggio filtrante per Cinquini, non gli riesce ma comunque arriva a passare Cinquini nel tentativo di recupero e ritorno della pallina. Serve Zanini, Maggio, adesso tendono a rallentare il gioco i ragazzi con casacca blu del Tiene. Secondi, intanto clamoroso il Recoaro negli ultimi minuti di pista, ha recuperato e pareggiato a Correggio, risultato parziale di 4-4, 3 secondi ancora da giocare e si attende il fischio del direttore di gara, il signor Nicoletti, e noi vi confermiamo il parziale, il risultato finale, 4-0 per il Tiene. Portate a segno tutti nel primo tempo. La partita qui dal Palazzetto dello Sport di Montebello, la 10ª giornata si conclude e noi vi aspettiamo tutti per l'11ª giornata che vedrà il Montebello impegnato a Tressino il 18 febbraio, quindi tra 10 giorni alle 20:30. I consueti saluti di rito e noi vi salutiamo e ci vediamo al prossimo incontro con il Montebello.